La mozzarriana. Non funziona. È saltata una nota. Però ti impegni, eh. Ti va, fai Giovanna con la guitarra, eh. . Wow. 輝ito? è e e non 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 ora non credo si te cosa facciamo qui mi hanno chiesto se suoni la chitarra Seppa, la suoni la chitarra tu? si sogna e sogno che altro fai nella vita? picchio mio sorello poverito, non lo so io, che handicappo per tutti quelli che ti hanno visto su youtube, Gioan Capitaria Gioan Capitaria Gioan Capitaria Gioan Capitaria Gioan Capitaria prendiamo il Gioan Capitaria Fai vedere da un genitore Gioan Capitaria Gioan Zacchino Gioan Capitaria se la canti una canzone, Cici? che no che no che no va bene sono rimasti gli ultimi 20 secondi, saluta gli spettatori ma ciao da chi? da me che sono voi un ultimo miti avete mai visto il begnato così? ciao saluta